Se ami la dolcezza sulla tua pelle, l'isola in paradise di Simone Andreoli ti farà impazzire. Ogni profumo di Simone Andreoli racconta un viaggio. Cuba, all'ombra di una palma su una spiaggia bianca. I sentori di frutta esotica rilassano corpo e anima. Latte di cocco, papaya, ananas e poi vaniglia. Uh, quanta vaniglia! Le lancette si fermano e si percepisce solo il fruscio delle onde che dolcemente baciano la riva. Un profumo che fa innamorare e crea dipendenza praticamente perfetto. Au revoir, o come si usa a dire alla vana, a serie che bola.